orsetti coccolosi, code di balena, funghetti, tanto verde e primi avvistamenti di ghiacciai. Questo e altro nella sesta parte. Juneau, capitale dell'Alaska. Juneau è una città di circa 30.000 abitanti, raggiungibile solo in 3 modi: in aereo, in barca o nave o per nascita. Insomma, non ci sono strade che la collegano al resto del mondo. Si trova lungo il canale Gastineau ed è divisa in 2 parti. La zona affari e il porto si trovano sulla terraferma, mentre il quartiere residenziale West Juneau si trova sull'isola Douglas, dall'altra parte del canale. Questa è stata probabilmente la tappa che ho apprezzato di più. E presto capirete il perché. Scendiamo dalla nave e facciamo la conoscenza di Jamie, che sarà la nostra guida per tutto il tour. Il clima era abbastanza strano, nel senso che alle 10 di mattina non faceva poi così freddo, ma dopo la giornata precedente eravamo prevenuti, quindi ci siamo imbottiti un bel po'. E verso mezzogiorno abbiamo iniziato a togliere degli strati, perché sotto il sole si superavano i 20 gradi. Saliamo sul pulmino e Jamie inizia a parlarci un po' dell'escursione. E dato che era un fotosafari, ci parla un po' delle basi di fotografia. Sapete, no? Velocità di scatto, apertura, ISO... no? Ok. Comunque ci fa anche diversi esempi di utilizzo della macchina, anche parlando di marchi specifici, tipo cambiare solo la velocità o solo l'apertura, lasciare solo gli ISO automatici e cose così. Ed è lì che giustamente ho iniziato a togliere l'automatico da questo giocattolino che avevo portato con me ed ho iniziato a scattare totalmente in manuale. Era arrivato il momento. Comunque iniziamo il nostro tour con una passeggiata in stile trekking leggero al Parco Mendenhall. Onestamente ho già fatto trekking qui in Italia, quindi all'inizio ho soltanto potuto godere di qualcosa di già visto, ma sempre piacevole. Fino a quando, durante la nostra passeggiata, passa una ragazza che faceva jogging con il cane e dice a Jamie che più avanti c'era un'orsa con 3 cuccioli. Finalmente siamo in Alaska! Jamie ci chiede di fare silenzio, di muoverci con cautela, di non correre per nessun motivo e di non scattare con il flash. Insomma, facciamo 20 metri e ci troviamo davanti questi 4 orsi. E cosa devo dirvi? Nulla, tanto mentre passano queste immagini sarete occupati a pensare «Oh, che meraviglia, ma come sono carini!» e cose così. Vedere gli orsi a Ketchikan è stato bello, ma qui ce li avevamo davanti. E poi c'erano i cuccioli, erano davvero qualcosa di favoloso. Non avevano paura della nostra presenza perché sono abituati e sì, erano belli e coccolosi, ok? Andando avanti ancora, natura. C'è da dire che comunque è diversa da quella che vediamo qui, in quanto la vegetazione principale di Juneau è la taiga, quindi pini, abeti, arbusti vari, eccetera. E poi, finalmente, il primo ghiacciaio. Trovarsi davanti a qualcosa di così maestoso è particolare, con la stessa intensità degli orsi, ma in modo un po' diverso, perché è enorme. Ma non avevamo ancora visto niente. Ne riparliamo nella parte 8. Continuiamo il pezzo a piedi e risaliamo sul pulmino per fare un altro piccolo tratto verso un porticciolo. Da lì si parte per il whale watching. Sono così sicuri di vedere almeno una balena che è previsto un rimborso di $100 nel caso in cui non se ne vedano. E noi ne abbiamo viste diverse. Purtroppo dovevamo stare a distanza per la nostra e la loro incolumità, ma come già detto c'era il nostro amico Zoom a darci una mano. È tutta una questione di attendere il momento giusto. Stai lì appostato, inizi a vedere il dorso e il pilota si avvicina. Tu zoomi, metti a fuoco, imposti i parametri, Jamie dice "Here comes the tail!" There we go. Ed ecco la coda. Scatto multiplo, altrimenti prendi solo l'acqua. In mezzo al mare faceva decisamente più freddo, infatti ci siamo coperti di nuovo, ma senza esagerare troppo in quanto comunque il sole picchiava. Safari finito. Torniamo alla nave, ma era ancora troppo presto. Quindi, giro della città, che poi in realtà è come un piccolo borgo. Abbiamo fatto una passeggiatina sulla via principale, abbiamo visto che ci sono sempre i soliti negozi e poi siamo tornati indietro dal lato del mare. Tutta un'altra storia in fatto di bellezza. Ci siamo fermati in un chioschetto per mangiare una cosina e c'erano i tacos di salmone. Voi direte che schifo, e invece no, devo dirvi che erano veramente buoni. Comunque, non sapendo cosa fare, abbiamo alzato la testa e abbiamo notato che c'era una funivia che saliva sul Monte Roberts e giustamente noi ci siamo saliti. Se soffrite di vertigini non guardate giù perché si sale davvero molto in alto e si passa veramente a filo con gli alberi. Se invece siete curiosi guardate pure, la vista dall'alto è sbalorditiva. Su si trovano
un negozio di souvenir, un bar e una zona con natura. Ah, e c'è una piccola casetta con dentro un'aquila enorme. Non so perché stesse lì, spero per motivi medici, ma comunque è un'ottima occasione per vedere un'aquila da molto vicino. Noi ci siamo fermati a metà e siamo tornati indietro perché le cose si stavano facendo complicate, ma io ne ho comunque approfittato per farmi fare delle foto in punti molto swag. Si dice ancora swag? Comunque nell'ultimo tratto abbiamo trovato un piccolo scorcio che necessitava dell'HDR. Con la mia camera non sono riuscito ad ottenere un risultato soddisfacente, quindi ho tirato fuori l'iPhone e boom! Tiè, il capolavoro! C'era anche un sentiero di circa 3 miglia, tutto in discesa per tornare al paese. Ma nel gruppo non eravamo tutti in gran forma, quindi abbiamo deciso di evitare e riprendere la funivia. Devo dire che anche prendendo una qualsiasi singola parte delle cose che ho visto a Juno, questa è stata la tappa che ho preferito. E voi, cosa ne pensate? Fatemelo sapere con un commentino qua sotto. In descrizione trovate una serie di link utili e le pagine social di Jamie. Vi ricordo di lasciare un mi piace se il video vi è piaciuto. E prossimo video, Skagway e il Klondike. Sai, Klondike, Zio Paperone, Disney. È figo! Vai!